Avevo sempre desiderato una vita fuori dal grave. E ora che stava finalmente succedendo, non riuscivo a credere che accanto a me ci fosse anche lui. Di tutte le persone al mondo, Rijel era l'ultimo che volevo lì. Andavate d'accordo all'istituto? Siamo cresciuti insieme. Siamo come fratelli. Ci conosciamo bene, ti è un po' un fratello. E lui è tuo fratello? Lui non è mio fratello. E' vero, non siamo fratelli. Devi stare adatto, Valera. Mi auguro per te, vero? Quanto conto tu, Valera. Dice, io sono in mezzo. Devo ancora sentire l'impronta delle sue dita. Come se mi avessero marchiata a fuori. Non capisco cosa vuoi, Rijel. Non capisco. Non capisco. Non capisco. Che diventemente sava di farmi. a me? No. No. Sei stato tu a regalarmi questa. Io regalarò più da te. Dice il piacere. Non toccarmi! Sembra che sei di tutto per farti odiare. E mi odi. E quello che vorresti. Non sei. E quello che vorrei. E le mani quelle. E quello che vorrei. Perché ti sei lasciato scegliere? Credi che l'abbia deciso io? Sei sempre stato quello che tutti volevano, ma non aveva permesso nessuno di adottarti. Cos'hai cambiato? Vieni con me. Vieni con me. Visto. Ti sei tagliato apposta. Perché avrei dovuto fare una cosa così stupida? Faremo cancellare la sua tristezza. Ti piace Nika? Finti di no, ma a lei ti piace. Non glielo dire. Voglio stare con te. Perché non le dici che ti sei fatto scegliere solo per restare con lei? Ma noi siamo moruti, siamo scheggiati. E ci siamo spaccati in mille pezzi. Solo per incastrarci meglio. Dunque sei felice? Felice perché ci sei tu? Io posso solo farti male. Ormai ho fatto un po' di farmi male. Questa è la nascita per te e per la tua. È colpa tua, Sergio. Io ti amo. Ti amo più di tutto. Non darò un po' di farmi male. Cheretto. Il nostro ricordato è parlato,